ciao a tutti oggi vedremo come fare l'effetto bianco e nero su open shot allora posizioniamo uno spezzone di video sulla traccia a questo punto andiamo su effetti come vediamo non c'è un effetto già predisposto per fare il bianco e nero però possiamo usare l'effetto saturazione clicchiamo e lo trasciniamo sopra allo spezzone apparirà una s clicchiamo sopra questa s alla voce saturazione abbassiamo fino a zero ecco fatto ora lo spezzone a cui abbiamo applicato l'effetto è in bianco e nero è abbastanza semplice non è molto intuitivo però è abbastanza semplice arrivederci alla prossima se volete lasciare un like o seguire il canale mi fate un piacere grazie a tutti grazie grazie